La gamba nuca trova l'angolo anche genere, ma la gamba si spezzò, mise male un piede. Mi spese con il suo attore, portando dal dottore, con la gamba ingesserò, se ti tirò il dolore. Devi sempre stare al letto con la gamba stessa, canale devi avere nella luna stessa. Dopo mesi e anni, la gamba fu guarita, a ballare l'itono, il tuo stesso e il tuo stessa. Grazie. Grazie.